Venezia. Piccola raccomandazione tecnica, il programma è fatto con gli oggetti originali, dischi, nastri, cassette e apparecchiature tecniche storiche, quindi niente paura se sentirete qualche disco che graffia o qualche altro elemento caratteristico. Benvenuti a bordo, qui è tutto pronto, possiamo cominciare, via! Cover 3. Stasera vi farò ascoltare pezzi diversi dai soliti brani che vi ritrovate a sentire ogni anno in questo periodo. Il repertorio di canzoni e musiche natalizie infatti è vastissimo e riguarda tutti i generi, dal rock and roll al blues, al jazz, allo ska, la disco music, eccetera. Il percorso inizia dagli anni 40 ed esattamente dal 1942, anno in cui Bing Crosby incide per la prima volta il brano di Irving Berlin, White Christmas. Non è l'unico artista a cantare questo pezzo, ma la sua versione diventa immediatamente un successo di portata mondiale. Secondo alcune fonti, il master della registrazione si sarebbe danneggiato dal forte utilizzo, per cui si rese necessaria un'altra registrazione che avvenne nel 1947. Tutto il set venne ricostruito fedelmente con gli stessi musicisti e gli stessi strumenti affinché fosse il più possibile uguale alla prima versione. È un fatto davvero curioso che senz'altro alimenta ancora di più il mito di White Christmas. Molto ambito tra i collezionisti è il 78 giri della Decca Records della prima versione del 1942.